Ciao a tutti, benvenuti o bentornati nel canale di Tesori Abbandonati. La realtà è ricca di storie nascoste in piena vista, storie ordinarie, straordinarie, bizzarre, indimenticabili e tramandate. Ma ci sono troppe storie che rimangono sepolte nell'indifferenza, perché il tempo con loro non è stato clemente, perché nessuno trova più piacere nel mantenerle vive. I tesori abbandonati che tanto amiamo, infatti, non sono solo le stanze decadenti o i mobili provati dall'umidità o la marcescenza che impregna i muri. I tesori abbandonati che tanto amiamo sono anche, anzi soprattutto, quelle storie che rimangono a fluttuare nella polvere, ma che grazie alla tenacia, alla curiosità e alla determinazione di qualcuno hanno una possibilità di riemergere dall'ombra che le aveva inghiottite. Benvenuti quindi al nuovo approfondimento di Tesori abbandonati, dove insieme ad Elisa e con il supporto di Francesca scopriremo insieme la storia di Albertina, Anna Pia e di quella che fu, la bottega dei balocchi. Elisa, quando sei stata qui la prima volta? Ciao Federico, la prima volta è stata quasi, mi sembra 5 anni fa, 4-5 anni fa. E da allora è stato un susseguirsi di appuntamenti per tornare a carpire o a raccogliere dettagli, date, foto e anelli che si collegavano, facce, storie. E la trovi cambiata da allora? Assolutamente sì, Me ne sono accorto. assolutamente sì. Il fasto e tutto quello che era il mal di testa delle cose che c'erano dentro, sì, completamente cambiata. Ciao, sono Elisa Esposito, classe 1976, amante dell'arte, studi artistici negli anni 90, amante della storia e degli aneddoti e non ho ancora smesso di infilarmi in mezzo a ragnatele e polvere. E la mia natura richiede i tasselli, il mettere a posto e incasellare. Cosa ti ha fatto innamorare così tanto di questo posto? Sicuramente il lato della connessione con ogni oggetto che abbiamo iniziato a trovare dal momento in cui siamo entrati, che può essere il disco, il 45 giri, la scultura, il quadro, arte, musica e storia che sprezzavano da tutti i pori. Ti va di raccontarci qualcosa su questa villa? Assolutamente sì, ma prima di iniziare a parlare della villa, a cui sono stati dati tanti e tanti nomi, è fondamentale partire dalla protagonista, dobbiamo parlare di Albertina, quindi la storia parte da Albertina. Che donna era secondo te Albertina? Albertina era una grande figura, importante, era la proprietaria della villa e madre di Anna Pia, moglie di Erberto, cantante lirica, nata nel 1897. All'età di 17 anni debuttò a Faenza
ebbe grandissimo successo come mezzosoprano, ma decise di cambiare registro perché da contralto non riusciva ad arrivare alle note alte, quindi a cavallo della fine del 15, 16, 17, col cambio di registro intraprese la carriera di mezzosoprano ed ebbe successo. A Berlino 1922 fu l'apice della sua carriera. Allora, queste sono le foto di Albertina. Albertina durante le pose di scena, quindi le pose da mezzosoprano. Era bellissima, ecco qua un'altra, questa molto simbolica direi rispetto al suo portamento e alla sua capacità di essere imponente sulla scena. Per meglio rappresentarla, la cosa più giusta sarebbe rileggere le sue parole. 11 luglio 1976. È il mio 79esimo anno di vita. Quante vicissitudini ho vissute, passate, che vita movimentata, vita d'artista celebre, bellissima, ammirata, applaudita e desiderata. Iddio mi diede tante gioie e dolori nella mia lunga vita. Debbo adorarlo per avermi dato la mia mamma che mi idolatrò, ricambiata. Un padre severo, rigido, ma che amò la sua famiglia, dritto, onesto fino allo scrupolo. Un marito buono, ma incomprensibile. Una creatura divina, una piccola santa sulla terra, tutto il suo mondo. Sarò completamente felice se vedrò mia figlia a posto con un uomo vero che la comprenda, che l'apprezzi per quel che vale e morirà contenta di tutto quanto mi ha dato per tutto il tempo della vita. Allora Elisa, c'è un'altra grande protagonista di questa storia, Anna Pia, la figlia di Albertina. Su di lei cosa ci racconti? Anna Pia diciamo che è l'ultimo capitolo di questa storia, ma non è neanche quello più felice, perché l'epilogo è stato dei più drammatici, diciamo. Anna Pia, figlia unica di Albertina, venuta al mondo con tutti i beni, tutto l'amore che questa famiglia poteva dargli, trattata come un cristallo. Il cruccio di questa madre, di questa vecchia madre, era appunto trovare, cercare di sistemarla nella vita, sistemarla con un uomo, l'uomo, la ricerca dell'uomo. Non se ne dava pace. 12 gennaio 1977. Dio mio, proteggi e aiuta, difendi la mia Anna Pia, dalle tanta salute, fortuna e falle trovare il suo uomo, un vero uomo forte, sincero, devoto e che l'ami come desidera e merita. Se scrivo qualcosa su questi poveri foglietti rosa, tanto belli, non sono che cose tristi e misere. Non so e non posso scrivere altro, almeno per ora, tranne che qualche santo buono e misericordioso non faccia la grazia di cambiare un poco la nostra situazione disperata. Ormai ci mancherà tutto, come successe ancora qualche anno fa, ma non si può vendere per fare soldi, per sopravvivere. C'è la mia creatura e bisogna conservare per lei, che è la nostra vita, lei che è buona, giovane e bella. 29 maggio. Eppure in questa casa, e l'ho pensato anche tanti anni fa, c'è qualcosa che porta male. La iella ci perseguita.
non si combina un affare, siamo sempre in bolletta. Siamo male in gamba tutti e tre. Noi due vecchi pazienza, ma la mia creatura, che è giovane, ha appena 37 anni e ha tanti piccoli guai e mali che non dovrebbe assolutamente avere. 28 giugno. Che tristezza in questa casa. Anna è triste in modo indicibile. Mi fa piangere il cuore e gli occhi di nascosto. Vorrei vederla felice, serena e contenta di essere al mondo, viva e spensierata. Questa creaturina che crebbi col mio sangue e le mie preoccupazioni non è felice, non apprezza la vita, le bellezze del mondo e della natura, è indifferente a tutto, apatica, abulica e così invecchierà immaturamente nel fiore della vita e dei suoi anni. Che fare per lei? Nulla l'attrae più, nulla ha più valore, tutto la annoia. L'uomo giusto non arrivava, quindi si è giostrata fra uomini sposati, uomini che non avevano voglia di sposarsi, e riuscì finalmente Albertina a trovare pace e a vederla sposata, ma a 50 anni, Anna Pia a 50 anni fece il grande passo, 1989, l'anno del matrimonio. E chi era questo fortunato? Giorgio, famiglia nobiliare napoletana, non ricchissimo, ma con un bel curriculum, anche perché lei comunque era marchesa, quindi era un matrimonio che comunque andava a ridefinire anche la situazione familiare. Cosa ci puoi dire, Elisa, sull'allora, perché non c'è più Bolide Rosso? Bolide Rosso era la AMI 8 ed era una delle macchine degli anni 60, siamo negli anni 60 ed era il superferro con cui Anna Pia veniva scarrozzata, veniva portata a destra e a manca a far montagne, alberghi, ristoranti in giro per il nord Italia e oltre. Una bella fotografia dal diario di Albertina è Albertina alla finestra che guardava Anna Pia che sul suo bolide rosso insieme alla gatta Magò si allontanava. Ci troviamo nella sua camera? Guarda, sai che questa è proprio la domanda che ci stiamo facendo con la Fra dalla prima volta in cui siamo venuti qua dentro. Non riusciamo ancora a collocare quale stanza è di chi e quale stanza in che periodo è stata usata da chi. Quindi l'Anna Pia bambina, dove stava? Qual è la camera dell'Anna Pia adulta? Qual è la stanza di Albertina? No, infatti c'è una stanza tipo questa che sembra da un adolescente, poi ce n'è un'altra che sembra quella di un bambino con i disegni delle fiabe alle pareti. Ora ti chiedo, quando e come è iniziato il decadimento di questa famiglia, ma soprattutto come siamo arrivati ad avere tra queste mura la bottega dei balocchi? Da quello che abbiamo capito, più o meno si può collocare a metà degli anni 70, tutto quanto il processo di decadimento. Quindi sì, a cavallo fra il 75 e il 76. Già nel 78 ho trovato dei documenti dove si dice che venivano richiesti soldi a 500.000 lire alla volta, milioni alla volta, che puntualmente non riuscivano a restituire. E allora così iniziò a cavallo, diciamo, fra primi anni 90 e anche prima ancora che l'Albertina morisse, per cui Albertina 94, ad allestire questa sorta di stanza dove sono stati raccolti tutti gli oggetti di famiglia di Albertina, della nonna, della madre, e si sdebitavano vendendo pezzi, regalando oggetti, argenteria, arredi. E quindi diciamo che la storia del mercatino è stata dovuta
il non riuscire ad arginare, a restituire soldi, prestiti, debiti. E tu qui ci stupisci perché io credo che tutti noi urbex che abbiamo avuto la fortuna di fotografare il negozio dei balocchi, abbiamo comunque percepito quell'aura di curiosità, di ricchezza, e sapere che a monte in realtà c'era un essere indebitati fino al collo e provare in tutti i modi a venirne fuori, secondo me si traduce in uno stato di amarezza, Amarezza, sofferenza, cioè diciamo che proprio camminando lo tocchi e lo senti, si taglia proprio questa fatica dell'arrivare a sera, questa fatica del quotidiano, la disperazione di non riuscire ad appiccicare una cosa buona all'altra. E da un altro pezzo del diario, 16 marzo 1977, siamo in bolletta, la più nera, tutti e due. Solo la mia creatura che si arrangia a vendere un po' di profumi, qualche altra cosina, guadagna qualche liretta. Ma come può vivere così? Io vivo perché ho lei che mi dà la vita e la forza di tirare avanti. Diversamente, solo a quest'ora, sola con Erberto, sarei già in fondo a qualche pozzo per la disperazione. La conseguenza di questo decadimento è molto chiara, ma la causa, come si è arrivati ad essere col nodo alla gola in questo modo? Diciamo che è dovuto tutto quanto lo standard di vita e il tenore con cui erano abituati a trattare Anna Pia. Diciamo che Albertina forse è stato il danno, è stato quello che per Anna Pia è stato il freno a mano, non gli ha dato gli strumenti per essere indipendente, per essere una persona piazzata, quindi aveva sempre bisogno di essere accudita, nonostante avesse 50 anni, sembrava una bambina. Il marito Giorgio se n'è preso e se n'è fatto carico come se fosse appunto un adolescente, e soprattutto negli ultimi tempi andavano in prestito da tutti, quindi per andare a prendere un gelato, per andare a cena tutte le sere, al ristorante, le gare automobilistiche. Ci sono vicini di casa, un sacco di vicini di casa che hanno aneddoti, quindi per dire andavano a chiedere 5.000 lire in prestito per andare a prendere un caffè. Mortificato Giorgio andava dalla signora di fronte perché Anna Pia deve andare a prendere un gelato, perché non si può non portare Anna Pia fuori a cena tutte le sere. Tu fammi capire, per assecondare un capriccio Sì. di questa entità, loro andavano a chiedere, tra virgolette, l'elemosina Esatto. ai vicini, Esatto. pur di portare Anna Pia in palmo di mano. Certo, ma perché? Perché se tu non sei in piazza, non esisti. Dal momento in cui non ti si vede più, il jet set è così che funziona, quindi se tu non sei visibile sparisci anche dalla memoria storica. Quindi diciamo che questo è stato voluto fortemente, prima da Albertina, poi da Giorgio, per cercare di mantenere Anna Pia secondo quel suo trend e quel suo standard che meritava, per la madre meritava, per il marito meritava. E intanto la casa inevitabilmente va in malora. Va in malora, infreddolita, umida, e inizia a perdere pezzi. Quindi abbiamo addirittura un aneddoto finale dove forse riusciamo anche a capire perché ci troviamo a questo punto e perché la villa adesso è così. Abbiamo recuperato un aneddoto dove la Chiesa si prese carico dei doni che Anna Pia prima di morire gli faceva, e insieme a un'avvocatessa che abitava proprio qua di fronte decisero di fare un sopralluogo dopo la morte di Anna Pia per capire se queste cose da prendere a mano e di cui entrare in possesso, insomma, se c'era un'utilità o meno. Bene,
l'avvocatessa ha fatto il sopralluogo e sotto a un tappeto il pavimento marcio crollò e lei stava per cadere di sotto. Detto ciò, è andato dal Don, che allora ha rifiutato l'eredità. Di conseguenza non appartiene a nessuno tranne che alla persona che continuò ad aiutare Anna Pia dandole un vitalizio. Abbiamo trovato scritti di questo vitalizio di 500 euro mensili per aiutare appunto ad andare avanti l'Anna, ma 2 mesi dopo morì anche lei. Però 500 euro al mese in cambio di cosa però? In cambio del possesso della casa, quindi lui a tutt'oggi è l'attuale proprietario della villa. Quindi lui si impegnava a pagare 500 euro al mese e alla morte di Anna Pia la casa sarebbe spettata a lui. Esattamente, cosa che così era già tutto marcio allora. Oggi qui ci siamo resi conto di quanto è cambiato nel giro di questi ultimi 3 anni, 2 anni, da cui non veniamo più. Infatti abbiamo visto dei soffitti crollati che anni fa non erano crollati, Esatto. dei muri scrostati totalmente quando solamente qualche anno fa c'erano delle pareti dipinte, affrescate, e invece adesso si vedono i mattoni, il muro vivo. Esattamente, il muro vivo, le travi, le capriate di strutturali, ma il mobilio, il grosso mobilio che c'era, perché era importante l'arredamento, adesso è rimasto qualche pezzo. Una cosa che mi è rimasta impressa, che ci avevi raccontato tempo fa, è la differenza tra la tomba della madre e la tomba della figlia. Sì. Ti va di condividere questa cosa anche a chi guarda questo video? Assolutamente, la differenza è palesemente evidente. La madre è stata messa in una tomba monumentale, la tomba mausoleo, con tutta la famiglia. Anna Pia no, mi chiesi da subito perché lei non c'era lì e non capivamo. E le peripezie e le disavventure e i disastri economici hanno fatto sì che tutto il paese scottato fino all'ennesima potenza, non volle neanche partecipare per la lapide, quindi no lapide, no foto, no data di nascita, no data di morte. La casa è piena di calendari, ragazzi, ma questo è l'ultimo calendario, 2015. Ma lei è morta a novembre, giusto? Lei è morta a novembre. E il calendario invece è fermo dal... Ha smesso di spogliare, a febbraio ha smesso di spogliare. Elisa e Francesca hanno reperito molte altre informazioni rispetto a quelle che hanno condiviso con noi oggi, ma desiderano che rimangano un intimo segreto, questo per il rispetto al luogo, ma soprattutto alla sua storia, e noi non possiamo che supportare ed essere molto accondiscendenti con questa loro scelta. Quando sono stato qua, ormai parecchi anni fa, a fotografare questa villa, non sapevo nulla a riguardo, quindi mi sono dedicato esclusivamente a fotografare le stanze, e tornare qui sapendo tutte queste informazioni fa davvero uno strano effetto. Questa villa è stata di grande ispirazione per tanti fotografi che hanno la nostra stessa passione, ma siamo sicuri che dopo il racconto di Elisa tutti vi portereste a casa un'esperienza totalmente diversa.
Thank